Non è magnifico qui, potrebbe essere così per sempre. È fantastico, ma c'è qualcosa che non ti ha perso. Se per tutto questo tempo eri, perché non sei tornato a casa? Avevamo così desideri. Va bene così, chiaro, nessuno ha bisogno di me. Tu sei il re. Nala, Scar è il re. Simba, lui ha devastato la terra del branco, non c'è più cibo, ne ha. Non posso farci niente. E non pensi a tua madre, è una tua responsabilità, devi affrontare Scar. Non posso tornare, mai più. Perché? Per quello che è successo alla gola, Scar ci ha detto che... Non capiresti, non ha importanza, d'accordo? Ha una matata. Cosa? È quello che ho imparato qui, va bene? Vedi, a volte succedono cose terribili e non puoi fare niente per evitarle. Perciò, perché preoccuparsi? Perché preoccuparsi? Ma cosa ti è successo? Non sei il Simba che ricordo. E non lo sarò mai, sei soddisfatta? No, sono deluso. Lo sai, cominci a parlare come mio padre. Bene, fortuna che uno di noi lo fa. Tu non hai idea di quello che ho passato. Sono venuta a cercare aiuto. Forse ho sbagliato. Andrò, Simba. Non mi servono migliori amici. Non mi serve nessuno. Da sempre. Non mi serve nessuno. Vattene via, andar via non risponderà alla domanda, quale domanda? Ma chi sei? Io so esattamente chi sono, la domanda è chi sei tu? Non sono nessuno, quindi lasciami in pace, è meglio. Tutti sono qualcuno, persino un signor nessuno. Sì, io credo che tu sia confuso. Confuso io? Sei tu quello che non sa chi è? Oh, e immagino che lo sappia tu. Ho presentato il figlio di Mufasa. Conoscevi mio padre? Ti correggo, io conosco tuo padre. Lui è morto molto tempo fa. È vivo e posso portarti da lui. Seguimi, ti faccio vedere. Ehi, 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 ehi. Se riesci a tenere il passo. Aspetta. Alza, manco, alza, manco, alza, manco, alza. Seguimi. Veloce, veloce, vieni di qua. Ehi, rallenta. Farei meglio a muovermi. Aspetta, eccomi, arrivo. Aspetta, eccomi, arrivo. Tuo padre attende. Lo vedi? Io non vedo nulla. Qual è la mamma? Ah, guarda meglio. Vedi? Lui vive in te. Simba. Papà. Simba. Devi prendere il tuo posto nel cerchio della vita. Non posso. Devi ricordare chi sei. L'unico vero re. Scusami. Non riesco ad essere come te. Come re sono stato fiero soprattutto di una cosa. Di avere te come figlio. E' passato molto tempo. No, Simba. E' per sempre. Per favore. Non lasciarmi di nuovo. Non ti ho mai lasciato. E non lo farò mai. Ricorda chi sei. Ricordalo. Adesso te lo chiedo di nuovo. Che sei tu? Io sono Simba. Figlio di Mufasa. Io sono Simba. Guarda, spirito in cielo, e senti la sua voce chiamata, e senti la sua voce chiamata. Torniamo a casa. Ma tu, a posto del sole, del grande tutto intorno a te.